Pensate passare da questo a questo? Sono nel mezzo del deserto siriano, diretto verso le montagne del Kalamun. Mi sto avvicinando a un monastero incastonato nella roccia, uno dei luoghi più suggestivi in cui io sia mai stato, tra i più antichi e isolati del Medio Oriente. Questo luogo è anche una testimonianza di quanto lontano possa spingersi la malvagità dell'essere umano, ma lo vedrete alla fine. Fa un caldo tremendo. Non c'è nessuno. Lontano dalla città, dove il silenzio regna sovrano, una scalinata scavata nella montagna mi separa dal monastero di Marmusa. La storia di Marmusa comincia circa 1700 anni fa, con una figura quasi leggendaria, San Mosè l'Abissino. Secondo la tradizione locale, Mosè era un ex schiavo o un soldato di origine etiope. Dopo una vita violenta e irregolare, ebbe una conversione radicale e scelse la vita dell'eremitaggio. Alla ricerca di pace, percorse la stessa direzione che sto percorrendo io ora e finì per stabilirsi in una grotta su queste montagne. Qui visse come asceta, in preghiera e solitudine. Dopo la sua morte, il luogo divenne meta di venerazione, attirando pellegrini e dando origine a una prima comunità monastica informale. C'è un silenzio, non si sente nulla, comparato al rumore della città. Mi sembra di stare in un altro pianeta. Vedete questo cavo che c'è qui? Che parte da sotto e arriva fino su? Bene, quello porta le valigie con un cestello grande. Io me lo sono dimenticato, ma lo sapevo, però me lo sono dimenticato. Vabbè. Eccolo lì. Questo è il cesto. Per rispetto di chi abita qui non ho ripreso nessuno in viso, ma vi racconterò tutto ciò che ho imparato. Al mio arrivo mi hanno accolto e assegnato una camera. Dopo giorni trascorsi a percorrere la Siria da nord a sud, avevo bisogno di riposare, ma prima una cosa è fondamentale, una bella pulita. Più pulito di così non posso essere. Sono profumatissime. Questo è il mio letto fatto. Qui ho il piccolo santino. Questo non so cosa voglia dire, ma è il Papa che bacia Gesù. Questo è il mio armadio. Vediamo. Vuoto. Quindi io. Qua c'è una piccola stufetta. Gesù crocifisso. Ma la cosa più bella In questo posto non arriva il segnale, non esiste alcuna forma di distrazione, non è permesso usare un linguaggio scurrile e non è consentito alcun tipo di atto sessuale, almeno per l'essere umano. Questa è l'entrata. È bassissima.
Se vi siete mai chiesti perché le porte dei monasteri sono così basse, il motivo è semplice. Entrando ci si deve inchinare, un gesto che diventa simbolicamente una forma di rispetto verso Dio. Io sono là sopra e invece quella parte lì è delle ragazze, donne, e questo è il convento, monastero, scusate. Qui è la chiesa. Questa è la porta della chiesa, ma la vedremo tra poco. In questo lato dormono le donne, è possibile venirci senza ovviamente entrare nelle camere. Ma non sono sicuro. Con le scarpe da donna. Mamma mia, ma è tutto così bello qua. Più che altro non c'è nessuno. No. Ah, è freddissimo. Oddio. È tipo una piccola cripta. È fantastico, ma è bellissimo. Secoli dopo la morte di Mosè, siamo nel VI secolo. Attorno alla sua tomba nacque il monastero di Marmusa. Con l'inizio del periodo islamico, nel VII secolo, e la conquista araba della Siria, Marmusa non venne distrutto, ma tollerato. Il monastero si inserì così in un contesto di convivenza pratica con le comunità musulmane locali. Per secoli i monaci vissero in una relazione di rispetto reciproco con chi abitava queste terre, rendendo Marmusa un luogo di passaggio, di ospitalità e di preghiera. Nel XIV secolo il monastero entrò lentamente in crisi, le vocazioni diminuirono, l'instabilità politica aumentò e il difficile accesso portò Marmusa a essere progressivamente abbandonato. Per secoli rimase una rovina, diventando quasi una leggenda locale. Eppure i suoi affreschi sono rimasti intatti, conservati dal clima secco e dall'isolamento. È ora di andare a vederli nella chiesa. Immaginate quanta vita abbiano attraversato questi affreschi. Negli anni '80 del Novecento il sito viene riscoperto da studiosi e viaggiatori. Nel 1982 arriva qui padre Paolo Dall'Oglio, un gesuita italiano. Rimane abbagliato da questi affreschi e colpito dalla forza del luogo. Decide così di restaurare il monastero e fonda la comunità monastica di Deir Marmusa al-Habashi. La sua missione, molto discussa in epoca moderna, era quella di far convivere cristiani e musulmani, costruendo un dialogo islamo-cristiano vissuto nella quotidianità, utilizzando l'arabo come lingua liturgica. Marmusa diventa così un simbolo non solo religioso, ma anche culturale e spirituale. Questo è una colomba che indica la direzione della Mecca e sta a significare che tutti
Siamo i benvenuti qui. Io non ho mai trovato un posto con così tanto silenzio e con quella magia che ti fa venire voglia di conoscere te stesso. Sono andato a riposarmi e ho dormito 2 ore, cosa che non faccio mai durante il giorno, né mi capita di ricordare i sogni. Eppure quel pomeriggio ho sognato una scena vissuta a 19 anni, un momento così nitido e potente da svegliarmi di colpo, un episodio che avevo dimenticato, ma che in qualche modo è venuto a galla, qualcosa di personale, un periodo della mia vita in cui dovevo prendere decisioni importanti. Non credo sia stato un caso, perché oggi sto attraversando una fase molto simile con dinamiche diverse. Racconto questo per far capire come questo luogo, senza chiedere il permesso, ti costringa a scavare dentro te stesso, un'esperienza che non mi era mai successa prima. È ora della preghiera. Dopo la preghiera, chi lo desidera può rimanere a meditare per 1 ora. E per chi ne ha bisogno c'è anche la confessione. Questo avviene tutti i giorni. Dal video non si percepisce, ma il manto di stelle era impressionante. Oh, che giornata. Buonanotte. Mi sono svegliato con il rumore del vento. Tutti voi. Questo è una specie di somolino, un po' di timo con un po' di sesamo, olio. Una cosa mi sembra buona. Mamma mia. Con la guerra in Siria, iniziata nel 2011, i membri della comunità furono costretti a fuggire da Marmusa e dalla Siria, anche persone che sono state al tavolo con me. Nel 2012 padre Paolo Dall'Oglio tornò qui, ma poco dopo venne rapito dall'ISIS e scomparve definitivamente. Di lui non si ebbero più notizie. Ho deciso di salire fino in cima, ma c'è un sacco di vento. Però è bello perché sento Gesù. Ho conosciuto la stessa comunità che lui ha creato, mi sono sentito accolto come un figlio, ho parlato di cose che non pensavo avrei mai tirato fuori e soprattutto ho fatto un viaggio di introspezione. Forse ora ho più domande che risposte, ma credo fosse necessario per aprire porte che non avevo mai nemmeno pensato di guardare.
D'altronde padre Paolo parlava spesso di silenzio che ti costringe a guardarti. Ed è stato proprio così per me. Segui il mio canale per viaggiare insieme a me.